Si sta rificciolando tutto! No! Sei cresciuta tu! Hai il superpotere della grandezza! Forte! Ma... dove è finito, Duck? Quaggiù! Come faccio ad essere utile così piccolo? Mini e maxicucciolo? Fidatevi, so io come potete aiutarci in questa missione! Sindaco Goodway! Cicaletta? Mi chiamavi tu? No, di qua! Eh? Sono SuperTuck, dei supercuccioli, e sono qui per salvarla! Sa come spegnere quei laser? Oh! Il pannello è laggiù! Ma bisogna conoscere il codice! Non è necessario! Cosa? I miei laser! Sa che ce l'ha fatta! Io vado dentro! Questo sì che è un super salvataggio! Grazie, supercuccioli! Ci sono troppe cose in quel nido! Sto per cadere! Lady Bird, devi uscire subito da lì! Ma... Fai la mia collezione scintillante! Abbandonare il nido! Wow! Adesso ci pensa Super Robo! Serve una zappa? Fai così, Super Ella! Mettiamo a nanna questo nido gigante! Ottimo lavoro, supercuccioli! Grazie, Ryder! Ma dov'è, Tuck? Rispondi, Tuck! Dove sei? Non lo so per certo, Ryder! Sono grappato a Lady Bird! E sta volando a gran velocità! A proposito, come ho ottenuto i suoi superpoteri? Indassa una strana collana con una roccia che brilla! Che brilla, hai detto? Se è un frammento del meteorite e la roccia a darle i superpoteri! Come facciamo a raggiungerli? Usando il jet! Presa! Devo solo sglacciarla! Dì pure addio ai tuoi superpoteri! Cosa? La mia collana! La mia fantastica piazza scintillante! Stanno cadendo! Robocucciolo, usa il raggio aspirante! Ryder, il raggio aspirante è solo uno! Come facciamo a prenderli entrambi? Io prenderò Tuck! Voi pensate a Lady Bird! Ti ho presa, fratellino! Grazie, Ella! Posso sempre contare su di te! Non prenderete mai, Lady Bird! Presa! La mia collana! Se brilla, si piglia! Grazie ancora, Ryder e Supercuccioli! Avete salvato me, Cicaletta e tutta Adventure Bay dalla signora Uncello! Non c'è di che! Ogni volta che sparisce qualcosa che luccica, siamo a disposizione! Non ce l'avremmo fatta senza i supergemelli! È stato un maxispasso! E anche un minispasso! Ho una sorpresa per tutti e due! Le nostre tanghette! Erano nel dito di Lady Bird insieme agli altri oggetti scomparsi! Resterete con noi al quartier generale? Ci piacerebbe, ma... Abbiamo un'importante missione! Dobbiamo fermare Lady Bird! Prima che combini altri guai! Ho costruito una cosa per voi che potrebbe aiutarvi! Oh, grazie, Ryder! Vuoi guidare tu per primo? Comincia tu! Potete farlo contemporaneamente! Provate in volante! Ma è troppo, troppo forte! Ciao! Ciao, ciao! Andiamo! A presto! Niente troccia di Lady Bird né delle statue dei guardiani! Staranno rubando altri oggetti luccicanti! Zuma, è ora di riportare la Flander in porto! La mia superonda arriva in soccorso! Allora, torre dell'acqua! Ci serve un passaggio! Grazie, Super Robbo! Altri oggetti luccicanti per la mia collezione scintilla! Ehi! Dov'è la mia torre dell'acqua? E la mia brillante barca? Giù le mani dalla statua d'oro di lupo, Lady Bird! Oh, io lo sapevo che si trattava di quei cuccioli dispettosi! Non fateli entrare nel mio covo museo! Butterò giù la porta con il mio ariete! Rischieremo di danneggiare gli oggetti all'interno del museo! Dobbiamo trovare un modo per far uscire Lady Bird di sua volontà! A lei piacciono le statue che luccicano! Se gliene portassimo una enorme, uscirebbe di sicuro! Mi hai fatto venire un'idea! Super Cuccioli, venite tutti al museo! Presto! Robbo Cucciolo, porta qui Super Jet! Allora, Super Cuccioli, attireremo Lady Bird fuori dal museo con la statua più grande e brillante che si sia mai vista! E noi ci riprenderemo la statua d'oro di lupo! Questo sì che è un piano incredibile! Però noi non abbiamo un'enorme statua che brilla! Ce l'avremo! E la vedrete quando voleremo sul deserto con il Super Jet! Va bene, Ryder, ma... Come farà Lady Bird a sapere della statua gigante? È qui che entra in scena Tuck! Riesci a superare i guardiani ed entrare dalla serratura della porta? Minnie e Maxi farò del mio meglio! Ottimo! Vi spiego il resto del piano! Ah! Brillante! Non abbai nemmeno! Ah! E tu come sei entrato? Non è importante, Lady Bird! Sono venuto qui per riprendermi la statua d'oro di lupo! Mai! Lei è la miglior amica di Lady Bird! Statue! Fermatelo! Beh, se è così ti puoi scordare la statua gigante piena di gioielli che abbiamo appena trovato nel deserto! Prendete quel cucciolo! Aspetta! Che cosa? Avete trovato una statua gigante e scintillante del deserto? Oh no! Avrei fatto decisamente meglio a non dirti niente! Però l'hai fatto! Tenetelo fermo qui finché non troverò quella statua gigante! Lasciate stare quel minicucciolo! Aprite la porta! Pronto, Ryder! Il nostro piano funziona alla perfezione! Ma possibile che sia così difficile trovare una statua gigante piena di gioielli? È enorme! Guardate come brilla ed è tutta mia! Portate questa statua nel mio covo museo! Presa, Lady Bird! Che cosa? Tu non sei una statua? No, io sono un super cucciolo! E la statua d'oro di lupo non ti appartiene! Voi non prenderete mai, Lady Bird! Ella, pronta! È ora di pensare in grande! Cosa? Questa la prendo io! No! La mia statua scintillante è lei che mi dà i superpoteri! Chase, salva Lady Bird Attack! Rete di energia! Ci è mancato poco! Io direi pochissimo! Grazie! Statue! Proteggetemi! Prendeteli! Statue? Ah, certo! Ma Lady Bird tornerà! Grazie molto, Patrol! Siete riusciti a salvare la mia preziosa collezione! Non c'è di che! Ogni volta che le statue prendono vita, noi siamo a disposizione! No! Che dite, vi piace il mio superabito? L'armatura! Chase, fa spostare quelle persone! Attenzione! Via dalla strada! C'è una gallina gigante in arrivo! Daniella! Devi soltanto accompagnarla fuori in città! È ora di crescere! Ciao, ciccoletta! Su, seguimi! Rider, che cosa facciamo con Lady Bird? Sky, segui Lady Bird con il superaereo! Questo super cucciolo ha imparato a vorticare! Super forza! Non so come farei senza di te! Non così in fretta, Lady Bird! Quella dobbiamo suonarla alla festa, non rubarla! La sto solo spostando nella mia collezione scintillante! Se è così che vuoi giocare! Oh no! Super vortice! Rider, Lady Bird ha preso la campana! Cerco di andarle dietro! Brava, brava! Ancora qualche passo e troverai del delizioso mais gigante! Da qui ci penso io! Da questa parte! No, no, ciccoletta! Segui me! Che razza di braccio destro sei? Nessuno parla alla mia ciccoletta in questo modo! Su le mani! Lei è mia! Sindaco Goodway, stia attenta! Grazie, mia preziosa ciccolettona d'ora orto! Vorrei che quell'antipatica signora ci lasciasse in pace! Mi chiamo Lady Bird e ho ancora qualche asso nella manica! Oh no! Il suo nuovo numero! Non farlo ciccoletta! Balla, braccio destro! Balla! Rete di energia! Dobbiamo impedire a Lady Bird di suonare quella campana! Ma non ci possiamo avvicinare con questo vento! Io ho un piano, ma dobbiamo trovare un modo per portare Tuck in cielo! A qualcuno serve un passaggio? Skye, appena in tempo! Devi sollevare Tuck fino alla campana! Tuck, credi di poter entrare all'interno della campana senza essere visto? Mini e Maxi farò del mio meglio! Suonerò e tintinerò questa campana fino a raderà il suolo l'intera città! Cosa? Presto, il campanile in stile Super Cuccioli! La mia superonda arriva in soccorso! Grazie, Super Zuma! Coraggio! Andiamo via da qui, braccio destro! Da questa parte! Oh, io dico di no! I miei poteri! La mia campana! Oh, come brilla! Come buono! Presa! È lì, è lì, è lì! È lì, è lì! Grazie, Super Cuccioli! La festa della campana è salva! E grazie a te, Cicaletta, per essere tornata alla dimissione giusta per gli abbracci! Non c'è di che, Sindaco Goodway! In ogni occasione noi siamo a disposizione! Pronta, Sindaco Goodway? Pronta, Rocky! Ma lascio a te il grande onore! È lì, è lì, è lì, è lì!